Andare Io vado Tu vai Lui va Lei va Noi andiamo Voi andate Loro vanno Dare Io do Tu dai Lui dà Lei dà Noi diamo Voi date Loro danno Stare Io sto Tu stai Lui sta Lei sta Noi stiamo Voi state Loro stanno Venire Io vengo Tu vieni Lui viene Lui viene Lei viene Noi veniamo Voi venite Loro vengono Dire Fare Io dico Io dico Tu dici Lui dice Lei dice Noi diciamo Voi dite Loro dicono Fare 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 Io faccio Tu fai Lui fa Lei fa Noi facciamo Voi fate Loro fanno Fare Io vado Al lavoro Ogni giorno La mia casa è vicina al parco Lui è seduto Sulla sedia Lei cammina lungo La strada Noi andiamo In vacanza Ogni estate Voi siete Voi siete Dentro La stanza Loro vanno fuori A cena Stasera Io metto Il libro Sopra Il tavolo Lei guarda Attraverso La finestra Noi mangiamo Al ristorante Voi siete Di fronte Alla porta Loro vanno Oltre Il ponte Io vengo Da Roma Lei va Verso La stazione Usciamo Da qui Fra dieci Minuti Al mattino Non mi alzo Con la sveglia La mia moto È dal meccanico L'autobus Si ferma In stazione Sabato Passo Per la tua città Devo dirti Di non usare L'auto A casa Ho una pianta Di limoni Vivo qui Da cinque anni C'è un gatto Su un albero Tra dieci minuti Vado in pausa Vado a nuotare Di pomeriggio A casa mia Ho molte piante Luigi Lavora In un'azienda Anna Abita In un condominio Usciamo Usciamo a fare Un giro In moto Ce ne siamo andati In auto Mia zia Abita in Colombia Chiedo a un amico Di uscire Il lavoro Finisce Alle cinque Esco a cena Con la famiglia Lavoro da casa Molto spesso Usciamo Usciamo a fare Un giro In moto Ce ne siamo andati In auto Mia zia Abita in Colombia Chiedo a un amico Di uscire Il lavoro Finisce Alle cinque Esco a cena Con la famiglia Lavoro da casa Molto spesso Vivo qui Da cinque anni C'è un gatto Su un albero Tra dieci minuti Vado in pausa Vado a nuotare Di pomeriggio A casa mia O molte piante Luigi lavora In un'azienda Anna abita In un condominio Usciamo da qui Per dieci minuti Al mattino Mi alzo Con la sveglia La mia moto È dal meccanico L'autobus Si ferma In stazione Sabato Passo per la tua città Devo dirti di non usare l'auto Devo dirti di non usare l'auto A casa ho una pianta di limoni Io ho una bicicletta nuova Io ho una bicicletta nuova Io ho un guasto alla macchina Noi siamo molto felici quest'anno I miei genitori sono ancora giovani Mio cugino ha due gatti bianchi I miei vicini sono due olandesi Voi siete in vacanza da due settimane Claudia ha mangiato una mela Voi avete il suo indirizzo di casa Le tue amiche sono annoiate Loro sono molto lontani da casa Lei ha molte piante sul balcone Noi siamo alla stazione Da stamattina Voi avete qualcosa da mangiare Io ho un'auto nuova Noi abbiamo un appartamento Il mio computer è vecchio Lei ha i capelli lunghissimi Se hai sete o una bottiglia d'acqua In biblioteca hanno molti libri In biblioteca ci sono molti libri Il nome Il nome Il re Il tema Il tema L'amico Lo sconto Lo sconto I castelli I cantanti I laghi I laghi L'uovo L'uovo Gli inglesi I coltelli I coltelli Il cesto Gli anni Gli anni Lo sbaglio Gli anni Gli anni Gli anni Gli anni Gli anni Gli anni gli olandesi, le camicie, gli uomini, le barche, i fiori, gli scherzi, le amiche, gli alberghi, le cassette, nel libro ci sono alcuni sbagli, dopo mi bevo un altro caffè, a scuola tutti vanno d'accordo, oggi non ho visto nessuno, devo risolvere certi problemi, ogni libro deve stare in ordine, avete perso molti documenti, ci siamo visti diversi mesi fa, non ho trovato nessun traffico, fino a stasera ho troppo da fare, basta poco per pulire la casa, ho sentito cosa dicono gli altri, abbiamo poche piante in casa, i dipinti qui sono di varie epoche, ecco gli atleti che parteciperanno, oggi viene solo chi sa nuotare, la situazione che c'è qui è disastrosa, il libro che mi hai regalato è bello, il terreno che ho preso era in anticipo, non mi piace chi dice le bugie, chi ha visto il film non dica nulla, mi passi il piatto che sta sul tavolo? la pizza che ho mangiato era buona, non ricordo chi ha telefonato ieri, chi lavora tanto viene premiato, i regali che mi hai fatto sono belli, il film che ho visto era interessante, ho incontrato Paolo che ti saluta, non ho capito che stai facendo, mi chiedo chi sia quell'uomo, ho scoperto chi ti ha rubato i soldi, il vestito che hai comprato è costoso, parlo con chi vuole ascoltarmi, dimenticavo che sei allergico, hai detto quello che tutti pensano, lui è mio cugino che vive a Roma, chi viene al mare con me? questa è un'auto che va veloce, le persone che ridono sono felici, chi ride è una persona felice, il blu è il colore che preferisco, chi lavora la notte guadagna di più, non voglio questa giacca, voglio quella, mi piace questo libro, più di quell'altro, butta via quella maglietta e usa questa, non scrivere quelle parole, scrivi queste, preferisco questo vino invece che quello, voglio questa sciarpa blu, non quella viola, non mangio questo cibo, premerò quello, non compro quei biscotti, compro questi, hai visto quell'uomo, quello altissimo, faccio questa torta, non quella al limone, questa penna è mia e quella è di Luigi, penso a quello che hai detto questa sera, questo orologio è quello di mio padre, queste sono le lezioni migliori dell'anno, quello che ha parlato era mio fratello, quelle di cui ti lamenti sono le mie sorelle, questi studenti e quelli sono vecchi amici, dove vanno tutti questi operai? guardate questi quadri, non quelli, poi ditemi quello che vi piace di più, quanto costano quegli anelli in vetrina? queste candele sono le più profumate, la macchina che voglio comprare è questa, devo scegliere un vestito, ti piace questo? questi occhiali sono più comodi di quelli, ho visto quel gatto ieri nel mio giardino, penso che queste lasagne siano buonissime, non so se questi edifici abbiano l'ascensore, questo affare, questi affari, quest'attrice, queste attrici, questo biologo, questi biologi, questa bugia, queste bugie, questo cameriere, questi camerieri, questa cameriera, queste cameriere, questi diagrammi, questo diagramma, queste dita, questo dito, questi francesi, questo francese, questi giornali, questo giornale, questa casa, queste case, quell'architetto, quegli architetti, quell'autrice, quelle autrici, quel braccio, quelle braccia, quella cameriera, quelle cameriere, quello zaino, quegli zaini, quell'ipotesi, quelle ipotesi, quella macchina, quelle macchine, quel simpatico bambino, quei simpatici bambini, quel bel ragazzo, quei bei ragazzi, quella bella ragazza, quelle belle ragazze, quei programmi, quel programma, quei problemi, quel problema, quegli inglesi, quell'inglese, quelle inglesi, quell'inglese, quei nomi, quel nome, quelle notti, quella notte, quegli occhi, quell'occhio, quelle paia, quel paio, spagnoli simpatici, quello spagnolo simpatico, quei teoremi e quelle tesi, quel teorema e quella tesi. Grazie. Grazie a tutti